Sbrigati, dai! Forza! Vieni a vedere! Aspettami! Non correre in quel modo! Dai! Quanto sei lenta! Ma dove mi stai portando? Siamo quasi arrivate! Guarda! Visto? Ci sono i cuccioli! Potremmo restare qui per sempre! Questo è il nostro posto speciale, Sapphire! E perché? L'universo magico è pieno di posti unici e meravigliosi! Ma su Diamond abbiamo tutto quello di cui abbiamo bisogno! Non dovremmo mai andarcene! Come fai a esserne così sicura? La vita è piena di sorprese! Un attimo prima c'è il sole e quello dopo... Oh! Ma... questi chi sono, Icy? Salute a voi, piccole. Forse potete aiutarmi. Cerco il castello dove dimora la regina di Diamond. Stai buona, Sapphire. Ti prego, non muoverti e non dire una parola. No! Che cosa vuoi dalla mia mamma? La regina non parla con le streghe. Perché tu sei una strega, si vede benissimo. Fermati, Sapphire! Sapphire... è davvero un bel nome. Combattiva e guerrita come una bestiola selvatica. Forza, uniscite agli altri cuccioli. No! Sapphire! Sorellina! E tu invece come ti chiami, principessina? Io... io sono Icy. Voglio sperare che tu sia più docile di tua sorella, Icy. Da oggi Sodiamond regnerà una nuova regina. E mi aspetto che siate tutti obbedienti. Te lo chiederò soltanto una volta. Dove si trova il castello? Sei una brava bambina, Icy. Avete sentito, miei golem? Fate strada alla nuova regina di Diamond! Sono andata. Malvagia strega Shabbat, hai conquistato il mio regno e hai trasformato mia sorella in una volta. Ma prometto che spezzerò il tuo sortileggio. Hai sentito, Savvaia? Sarò coraggiosa come te e diventerò una strega persino più potente di lei. E quando un giorno sarò la strega più forte di tutte, tornerò su Diamond e riuscirò a salvarti. A presto. Sì, sì. Sì, sì.